E poi, fate l'amore. Niente sesso, solo amore. E con questo intendo i baci lenti sulla bocca, sul collo, sulla pancia, sulla schiena, i morsi sulle labbra, le mani intrecciate e occhi dentro occhi. Intendo abbracci talmente stretti da diventare una cosa sola, corpi incastrati e le anime in collisione. Carezze sui graffi, vestiti tolti insieme alle paure, baci sulle debolezze, segni di una vita che fino a quel momento era stata un po' sbagliata. Intendo dita sui corpi, creare costellazioni, inalare profumi, cuori che battono insieme, respiri che viaggiano allo stesso ritmo e poi sorrisi sinceri dopo un po' che non lo erano più. Ecco, fate l'amore e non vergognatevene, perché l'amore è arte e voi capolavori.